Il Parco degli Ulivi permette alle famiglie e ai più piccini di trascorrere piacevoli momenti di relax in un posto protetto dal traffico cittadino. Il Parco rappresenta un omaggio al più importante simbolo salentino, l'albero di Ulivo. Al pari della vita, l'ulivo era una delle piante conosciute in Puglia fin dal VII secolo a.C. La numerosa presenza di questa stupenda specie vegetale è dovuta anche ai monaci basiliani, che nei secoli acquisirono possesso di vaste aree territoriali del Salento, profondendo un fortissimo stimolo alla coltivazione dell'ulivo.